Signore, apri le mie labbra. E la mia bocca proclami la tua lode. Buono è il Signore con noi, benedite il suo nome. Buono è il Signore con noi, benedite il suo nome. Venite, applaudiamo il Signore, acclamiamo la roccia della nostra salvezza. Accostiamoci a Lui per rendergli grazie, a Lui acclamiamo con canti di gioia. Poiché grande Dio è il Signore, grande è sopra tutti gli dèi, nella sua mano sono gli abissi della terra, sono sue le vette dei monti, suo il mare e l'ha fatto, le sue mani hanno plasmato la terra. Venite prostrati, adoriamo in ginocchio davanti al Signore che ci ha creati. Egli è il nostro Dio e noi il popolo del suo pascolo, il gregge che Egli conduce. Ascoltate oggi la sua voce, non indurite il cuore, come a Meriba, come nel giorno di Massa nel deserto, dove mi tentarono i vostri padri, mi misero alla prova pur avendo visto le mie opere. Anni mi disgustai di quella generazione e dissi: sono un popolo dal cuore traviato, non conoscono le mie vie, perciò ho giurato nel mio sdegno, non entreranno nel luogo del mio riposo. Allo Spirito Santo, come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Nel tuo sdegno abbi pietà di me.
Signore, non castigarmi nel tuo sdegno, non punirmi nella tua ira. Le tue frecce mi hanno trafitto, su di me è scesa la tua mano. Per il tuo sdegno non c'è in me nulla di sano, nulla intatto nelle mie ossa per i miei peccati. Le mie iniquità hanno superato il mio capo, come carico pesante mi hanno oppresso. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo. Come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Non punirmi, Signore, nel tuo sdegno abbi pietà di me. Ogni mio desiderio è di fronte a te, o Signore. Putride e fetide sono le mie piaghe, a causa della mia stoltezza. Sono curvo e accasciato, triste mi aggiro tutto il giorno. I miei fianchi sono torturati, in me non c'è nulla di sano. Afflitto e sfinito all'estremo, ruggisco per il fremito del mio cuore. Signore, davanti a te ogni mio desiderio, e il mio gemito a te non è nascosto. Palpita il mio cuore, la forza mi abbandona, si spegne la luce dei miei occhi. Amici e compagni si scostano dalle mie piaghe, i miei vicini stanno a distanza. Tende lacci chi attenta la mia vita, trama insidie chi cerca la mia rovina, e tutto il giorno medita inganni. Al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo. Come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Ogni mio desiderio è di fronte a te, o Signore. A te confesso la mia colpa, non abbandonarmi, Dio, mia salvezza. Io come un sordo non ascolto e come un muto non apro la bocca. Sono come un uomo che non sente e non risponde. In te spero, Signore, tu mi risponderai, Signore, Dio mio. Poiché io sto per cadere, io sempre dinanzi la mia pena. Ecco, confesso la mia colpa, sono in ansia per il mio peccato. I miei nemici sono vivi e forti, troppi mi odiano senza motivo. Mi pagano il bene col male, mi accusano perché cerco il bene. Non abbandonarmi, Signore, Dio mio, da me non stare lontano. Accorri il mio aiuto, Signore, mia salvezza. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo. Come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. A te confesso la mia colpa, non abbandonarmi, Dio mia salvezza. I miei occhi si consumano nell'attesa per la promessa del mio Salvatore. Dal libro di Giosuè. Quando Adonizza Zedek, re di Gerusalemme, venne a sapere che Giosuè aveva preso Ai e l'aveva votata allo sterminio,
e che, come aveva fatto a Gerico e al suo re, aveva fatto ad Ai e al suo re, e che gli abitanti di Gabaon avevano fatto pace con gli israeliti e si trovavano ormai in mezzo a loro, ebbe grande paura, perché Gabaon, una delle città regali, era più grande di Ai, e tutti i suoi uomini erano valorosi. Allora Adonizedec, re di Gerusalemme, mandò a dire a Oam, re di Ebron, a Piream, re di Yarmut, a Yafia, re di Lachis, e a Debir, re di Eglon: venite da me, aiutatemi ed assaltiamo Gabaon, perché ha fatto pace con Giosuè e con gli israeliti. Quelli si unirono e i cinque re amorrei, il re di Gerusalemme, il re di Ebron, il re di Yarmut, il re di Lachis e il re di Eglon, vennero con tutte le loro truppe, si accamparono contro Gabaon e le diedero battaglia. Allora gli uomini di Gabaon mandarono a dire a Giosuè all'accampamento di Galgala: non privare del tuo aiuto i tuoi servi, vieni presto da noi, salvaci e aiutaci, perché si sono alleati contro di noi tutti i re degli Amorrei che abitano sulle montagne. Giosuè partì da Galgala con tutta la gente di guerra e tutti i prodi guerrieri. Allora il Signore disse a Giosuè: non aver paura di loro, perché li metto in tuo potere. Nessuno di loro resisterà davanti a te. Giosuè piombò su di loro d'improvviso. Tutta la notte aveva marciato partendo da Galgala. Il Signore mise lo scompiglio in mezzo a loro dinanzi ad Israele, che inflisse loro in Gabaon una grande disfatta. Li inseguì verso la salita di Betoron e li batté fino ad Azeca e fino a Makkeda. Mentre essi fuggivano dinanzi ad Israele ed erano alla discesa di Betoron, il Signore lanciò dal cielo su di essi come grosse pietre fino ad Azeca, e molti morirono. Coloro che morirono per le pietre della grandine furono più di quanti ne avessero uccise gli israeliti con la spada. Quando il Signore mise gli Amorrei nelle mani degli israeliti, Giosuè disse al Signore sotto gli occhi di Israele: sole, fermati in Gabaon, e tu, luna, sulla valle di Aialon. Si fermò il sole e la luna rimase immobile finché il popolo non si vendicò dei nemici. Non è forse scritto nel libro del giusto: stette fermo il sole in mezzo al cielo e non si affrettò a calare quasi un giorno intero. Non ci fu giorno come quello, né prima né dopo, perché aveva ascoltato il Signore la voce di un uomo, perché il Signore combatteva per Israele. Come aveva comandato il Signore a Mosè suo servo, Mosè ordinò a Giosuè e Giosuè così fece. Non trascurò nulla di quanto aveva comandato il Signore a Mosè. Giosuè si impadronì di tutto questo paese: le montagne, tutto il Negev, tutto il paese di Gosen, il bassopiano, l'Araba e le montagne di Israele con il loro bassopiano. Dal monte Calak che sale verso Seir, a Baal Gad, nella valle del Libano, sotto il monte Ermo, prese tutti i loro re, li colpì e li mise a morte. Radunerò il mio gregge da tutte le regioni, lo ricondurrò nella sua terra e lo farò pascolare sui monti di Israele, nelle valli, in tutta la regione. Io stesso condurrò nelle terre del pascolo, sui monti di Israele, nelle valli, in tutta la regione. Dal Commentus i Salmi di Sant'Ambrogio Vescovo. Tutta la scrittura divina ispira la bontà di Dio, tuttavia lo fa più di tutto il dolce libro dei Salmi,
Pensiamo quanto fece Mosè. Egli descrisse le gesta degli antenati sempre con stile piano. Vi furono circostanze però nelle quali sentì il bisogno di innalzarsi ad altezze liriche. Così, quando in quel memorabile evento fece passare attraverso il Mar Rosso il popolo dei padri, vedendo il re, Faraone sommesso con il suo esercito, dopo aver compiuto cose superiori alle sue forze, si sentì profondamente ispirato e cantò al Signore un inno trionfale. Anche Maria, la profetessa, prendendo il cembalo, esortava le altre sue compagne dicendo: «Cantate al Signore perché ha mirabilmente trionfato, ha gettato in mare cavallo e cavaliere. La storia ammaestra la legge istruisce, la profezia predice, la correzione castiga, la buona condotta persuade, ma nel libro dei Salmi vi è come una sintesi di tutto questo e come una medicina dell'umana salvezza. Chiunque li legge trova di che curare le ferite delle proprie passioni con uno speciale rimedio. Chiunque voglia lottare, guardi quanto si dice nei Salmi e gli sembrerà di trovarsi nella pubblica palestra delle anime e nello stadio delle virtù e lì si offriranno diverse specie di gare. Si scelga fra queste quella alla quale si riconosce più adatto per giungere più facilmente alla corona del premio. Se uno ama di ripercorrere e di imitare le gesta degli antenati, troverà tutta la storia dei padri raccolta in uno solo salmo e si preoccuperà con una breve lettura un vero tesoro per la memoria. Se altri vuol conoscere la forza dell'amore della legge, che tutto sta nel vincolo dell'amore, poiché è pieno compimento della legge e l'amore. Lega nei salmi con quanto sentimento di amore uno solo si è esposto a gravi pericoli per respingere il disonore di tutto il popolo e in questa trionfale prova di valore riconoscerà una non minore gloria di amore. E chi dirò del carisma profetico, ciò che altri hanno annunziato in maniera confusa solamente a Davide appare promesso con chiarezza ed apertamente. Sentì infatti che il Signore Gesù sarebbe nato dalla sua stirpe, come gli disse Dio: il frutto delle tue viscere io metterò sul tuo trono. Nei Salmi Gesù non solamente è preannunziato nella sua nascita per noi, ma c'è anche la sua passione come causa di salvezza. Per noi muore, risorge, sale al cielo, siede alla destra del Padre. Ciò che nessun uomo avrebbe mai osato dire, lo ha annunziato il salmista, profeta, e poi lo ha predicato nel Vangelo lo stesso Signore. Saldo è il mio cuore, o Dio, saldo è il mio cuore. Voglio cantare a te, voglio inneggiare. Svegliati, mio cuore, svegliatevi, arpa e cetra. Voglio svegliare l'aurora. Voglio cantare a te, voglio inneggiare. Un cuore affranto e umiliato, non disprezzarlo, Signore.
Pietà di me, o Dio, secondo la tua misericordia, nel tuo grande amore, cancella il mio peccato. Lavami da tutte le mie colpe, mondami dal mio peccato. Riconosco la mia colpa, il mio peccato mi sta sempre dinanzi. Contro di te, contro te solo ho peccato, quello che è male ai tuoi occhi io l'ho fatto. Perciò sei giusto quando parli, retto nel tuo giudizio. Ecco, nella colpa sono stato generato, nel peccato mi ha concepito mia madre, ma tu vuoi la sincerità del cuore e nell'intimo mi insegni la sapienza. Purificami con il soppo e sarò mondato, lavami e sarò più bianco della neve, fammi sentire gioia e letizia, esulteranno le ossa che hai spezzato. Distogli lo sguardo dai miei peccati, cancella tutte le mie colpe, crea in me, o Dio, un cuore puro, rinnova in me uno spirito saldo. Non respingermi dalla tua presenza e non privarmi del tuo santo spirito. Sentimi la gioia di essere salvato. Sostieni in me un animo generoso. Insegnerò agli erranti le tue vie e i peccatori a te ritorneranno. Liberami dal sangue, Dio, Dio mia salvezza. La mia lingua esalterà la tua giustizia. Signore, apri le mie labbra, la mia bocca proclami la tua lode. Poiché non gradisci il sacrificio e se offro olocausti non li accetti. Uno spirito contrito e sacrificio a Dio, un cuore affranto e umiliato, tuo Dio non disprezzi. Nel tuo amore fa grazia a Sion, rialza le mura di Gerusalemme. Allora gradirai i sacrifici prescritti, l'olocausto e l'intera oblazione. Allora immoleranno vittime sopra il tuo altare. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Un cuore affranto e umiliato, non disprezzarlo, Signore. Nel tuo sdegno, Signore, ricordati della tua misericordia. Signore, ho ascoltato il tuo annunzio. Signore, ho avuto timore della tua opera. Nel corso degli anni manifestala. Falla conoscere nel corso degli anni. Nello sdegno ricordati di avere clemenza. Dio viene da Tema, il santo dal monte Paran. La sua maestà ricopre i cieli, delle sue lodi è piena la terra. Il suo splendore è come la luce. Bagliori di folgori escono dalle sue mani, là si cela la sua potenza. Sei uscito per salvare il tuo popolo, per salvare il tuo consacrato. Hai affogato nel mare i cavalli dell'empio, nella melma di grandi api. Compito e fremette il mio cuore, a tal voce tremò il mio labbro. La carie entra nelle mie ossa e sotto di me tremano i miei passi. Sospiro nel giorno dell'angoscia, che
che verrà contro il popolo che ci opprime. Il figo infatti non metterà germoglio, nessun prodotto daranno le viti, cesserà il raccolto dell'olivo. I campi non daranno più cibo, i greggi spariranno dagli ovili e le stalle rimarranno senza buoi. Ma io gioirò nel Signore, esulterò in Dio mio Salvatore. Il Signore Dio è la mia forza, Egli rende i miei piedi come quelle delle cerve e sulle alture mi fa camminare. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo. Come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Nel tuo segno, Signore, ricordati della tua sede. Lontani siete diventati vicini grazie al sangue di Cristo. Egli infatti è la nostra pace, colui che ha fatto dei due un popolo solo, abbattendo il muro di separazione che era fra mezzo, cioè l'inimicizia, annullando per mezzo della sua carne la legge fatta di prescrizioni e di decreti, per creare in se stesso dei due un solo uomo nuovo, facendo la pace, e per riconciliare tutti e due con Dio in un solo corpo, per mezzo della croce, distruggendo in se stesso